Eccoci nella seconda parte di Primus Inter Pares. Nella prima abbiamo parlato dell'SOS per quanto riguarda la mancanza di medici e infermieri. In questa seconda parte invece parleremo di economia, di come è andato il 2022 e di come sarà il 2023 in prospettiva, visto che sembra che il gas sia diminuito. Insomma, ne parleremo con un ospite importante che è il segretario della CGIA di Mestre, Renato Mason. Buonasera Mason, buonasera, grazie di essere con noi. Grazie dell'invito. E allora iniziamo proprio come da qui, vedo che ha volumi di carte, poi avremo grafiche per farvi vedere in dettaglio tutto quello che sarà l'anno prossimo, anzi quest'anno, il 2023, però iniziamo dal 2022. Deve ancora chiudersi il 2022, com'è andata? Sì, sono di questa mattina alcune conferme, alcuni dati dell'Istat che confermano le proiezioni che avevamo noi fatto qualche mese fa, e cioè il 2022 per quanto riguarda l'Italia, e meglio ancora il Veneto, è stato un anno da fare, io dico sempre, 10 firme, perché si ripeta. Nel senso che il 2022, nonostante tutte le questioni internazionali esogene rispetto a noi, sono governate da fuori, abbiamo chiuso il 2022 con un più 3,9% del prodotto interno lordo del PIL, cioè della ricchezza prodotta dall'Italia. Ed è un dato particolarmente significativo perché usciamo di fatto il primo anno dopo il 2021 particolari che non vanno neanche presi in considerazione per la questione pandemica e per la questione energetica in modo particolare. Il 2022 è l'anno con cui fare il confronto col 19, cioè pre-Covid, e stiamo andando bene. Se vi ricordate, il 19, il 18, il 17 si litigava anche nei dibattiti per uno 0,1-0,2% in più in meno del PIL. Adesso siamo intorno al 4%. Ecco Mason, però ovviamente la gente a casa i numeri difficilmente riesce anche a capirli, però uno si chiede, dopo il Covid tutti dicevano sarà un periodo critico, ci sarà una crisi incredibile per l'aumento dei prezzi, per tutto quello che il Covid di danni ha fatto. Ecco, come mai c'è stata secondo lei una ripresa così importante e inaspettata da parte di tutti? Soprattutto così importante rispetto agli altri paesi nostri competitori, cioè Germania in modo particolare, anche un po' la Francia è aumentata molto meno di noi nel 22, mentre la Spagna è andata di più. Cosa insegna questo per uno che vuole essere un osservatore che non ha bandiere politiche da sventolare evidentemente? Un osservatore attento. Intanto, primo, l'Italia ha fatto un grande rimbalzo nel 2021, confermato nel 2022 contro le aspettative, perché ci si aspettava che non ci fosse la conferma di questo grande balzo. Ma come mai? Perché noi abbiamo una capacità di, oggi si usa il termine resilienza, a me non piace, di ripresa del nostro sistema produttivo, del nostro sistema economico incredibile rispetto a altri sistemi economici che sono dei diesel, corrono di più ma hanno bisogno di un procedimento, di tempi molto più lunghi dei nostri. Noi abbiamo un'economia fatta da piccole imprese, il sistema economico nostro lo conosciamo, quello del Veneto in modo particolare, che cresce 10% in più dell'Italia nel 2022. Abbiamo un sistema economico fatto di piccole imprese, aggressive sul mercato, non a caso un export che è esploso anche nel 2022. Abbiamo poi una capacità di intercettare bisogni, servizi, esigenze, prodotti da proporre al mercato, per cui siamo ritenuti, l'Italia, il Made in Italy è ritenuto quello che è ritenuto nel mondo. Questo è il primo motivo. C'è un secondo motivo importante secondo me, e cioè che la nostra nazione, il nostro popolo, gli italiani hanno una propensione decisamente più elevata al risparmio rispetto ad altri. E noi abbiamo un risparmio elevatissimo. I soldi che noi abbiamo dentro nelle banche, e uso questo termine per essere capito fino in fondo, che abbiamo nelle banche sono di gran lunga superiori al debito che ha il nostro Stato. 4.000 miliardi depositati in depositi bancari, in depositi di risparmio, contro i 2.000 miliardi di debito, 2.000 rotti miliardi di debito del nostro, 1.400 miliardi di debito. È per quello che magari la politica sa dove attingere ancora. Sì. Questo è vero, perché abbiamo una incidenza di pressione fiscale molto elevata, molto elevata. Viaggiamo intorno al 43%, quella ufficiale. Quella effettiva, direttore, ironia della sorte,
dato che c'è un margine di economia non osservata, si dice, noi diciamo evasione fiscale, di economia non osservata abbastanza alta, che non paga le tasse, il dato è sull'economia osservata e non osservata, quello è il dato su cui si misura la pressione. Ma siccome quella non osservata non paga, quelli che pagano di più. Difatti i conti che noi facciamo, noi CGIA di Mestre facciamo è, noi viaggiamo 2022 e 2021 intorno al 49% di pressione fiscale, non al 43% come il dato ufficiale, certo. 42,9, 43,1. È un dato preoccupante, cioè è molto molto alta la pressione fiscale. E quindi 2022 a conclusione? Bene, un anno positivo, PIL, aumento dell'export incredibile nel senso 8-10% di aumento, una cosa decisamente positiva. Bene anche gli investimenti, ecco che mi collego al ragionamento di risorse risparmiate dagli italiani decisamente superiori agli altri paesi. Certo. Evidentemente siccome il credito non è poi aumentato, anzi ristagna il credito, vuol dire che qualcuno fa autofinanziamento. E come mai allora, Mason, la gente è preoccupata, la politica è preoccupata, i sindaci sono preoccupati di questo inizio 2023 reputandolo molto difficoltoso in questa parte iniziale? Per quale motivo c'è questa paura quando il 2022 è andato oltre le aspettative? Perché ci sono definiamoli, le ragioni delle difficoltà economiche permangono, non sono cambiate, anzi rischiano di peggiorare. Cioè quando noi cominciamo a parlare di inflazione, noi abbiamo un'inflazione, cioè un aumento dei costi, del costo della vita intorno al 12% dicembre 2022, altissimo, molto più alto della Germania e molto più alto della Francia, poi darò una spiegazione anche su questo. È vero che le previsioni sono che l'inflazione resterà ancora a livelli elevati per il primo semestre 2023, poi calerà. Già sta cominciando a calare. Il dato di gennaio dimostra che l'inflazione su base annua, evidentemente con tutti i calcoli, gli algoritmi che ci sono, su base annua scende dal 12%, 11,9, 12,1%, scende al 10,8, 10,9, cioè un calo dell'1%, parlo del dato di gennaio, ma in genere i primi mesi dell'anno sono indicativi di come andrà. Quindi, ragionevolmente è molto elevata, perché quando noi abbiamo quasi il doppio dell'inflazione per esempio della Germania o della Francia, evidentemente le cose diventano più difficili per noi. Cosa incide, e questo è il dato politico su cui ragionare, cosa incide sulla nostra inflazione in modo così pesante rispetto agli altri? Non è il costo dei prodotti alimentari, il prodotto dei servizi, il prodotto dell'abbigliamento, cioè tutti i prodotti che anche gli altri hanno grosso modo intorno alla nostra cifra. Noi abbiamo un elemento che provoca un rimbalzo enorme dell'inflazione che si chiama costo dell'energia. Perché il costo dell'energia nella nostra inflazione vale il 50%, 48%, 50%. Metà dell'inflazione è dovuta all'energia. Altri paesi sono così? No. In Germania vale il 25%, cioè vale metà del nostro peso. Perché loro hanno un costo dell'energia più basso del nostro. Andiamo in Spagna, ancora più basso, in Spagna viaggia intorno al 18-20%. Andiamo in Francia, viaggia dal 10 al 12%. Ma no, perché? C'è una ragione. Perché noi abbiamo negli ultimi 15 anni, 20 anni, no alle estrazioni in terraferma, no all'estrazione del petrolio dove c'era, no all'estrazione del gas nell'Adriatico, no al nucleare, no, avanti di no, evidentemente la nostra economia ha bisogno di energia. E quindi la soluzione futura è il fotovoltaico? Beh, guardate che è rinnovabile, diciamocelo molto chiaramente poi. So di dire una cosa controcorrente e fuori del coro, ma non mi importa. Guardate che le energie rinnovabili non risolvono il problema dell'energia. Beh, aiutano. Certo, tutto aiuta, anche il non consumare aiuta. Non aiuta solo il produrre di più, aiuta anche il non consumare. Certo che aiuta, però guardate che non è la soluzione. È il nucleare pulito, ammesso che ci sia un nucleare pulito? Può essere. È continuare a consumare fonti fossili, cito in modo particolare il gas, ma il gas produce CO2,
anche su questo, consentimi, direttore, di dire una cosa che pochi hanno messo in evidenza. C'è un rapporto della Commissione europea datato giugno 2022, quindi vuol dire qualche mese fa, insomma, non vuol dire anni fa, che fatto 100 la produzione di CO2 nel mondo, un terzo, il 32, qualcosa per cento è Cina. A seguire Stati Uniti col 20%. L'Europa come è posizionata? Tutta l'Europa dei 28, escludiamo l'Inghilterra perché se non ne parliamo più quando parliamo di Europa, l'Europa dei 28 produce il 7% di CO2. Allora, la domanda che dobbiamo porci è, ma vogliamo fare una riflessione seria, una riflessione secondo verità, e poi decidere la green economy, parliamone, perché altrimenti... Però Maso, il futuro della maggior parte dei sindaci che ho intervistato così è proprio, puntano sul fotovoltaico, proprio fanno investimenti massicci per prendere energia da questo sistema, capito? Quindi non lo so, nel ragionamento che mi fa lei rispetto a quello che vogliono investire, dove ci sta la ragione, dove sta ovviamente la soluzione. A quanto può arrivare la percentuale? Chieda ai sindaci, a quanto può arrivare la percentuale di produzione di energia fatto 100 il bisogno di energia? Sì, no, ma ha detto per esempio, ma Padova un investimento sui 40 milioni di euro. Ma quanta energia produce rispetto alle necessità del Padova? Dico Padova perché stiamo parlando di Padova, ma vale per l'Italia intera. Guardate che le previsioni più serie, uso quelle più serie, sono sempre previsioni, quindi da prendere con le pinze, le previsioni più serie indicano che il rinnovabile fotovoltaico non arriverà mai a superare il 25% delle necessità di energia. Parlo nel medio-lungo termine, cioè a 10-20 anni, a 100 Quindi anni. il gioco non vale la candela, secondo me? No. Il gioco vale la candela, nel senso che va fatto, se non altro, non è questo, ma se non altro va fatto come educazione culturale, come scelta culturale di vita ambientale. Se non altro va abituato il cittadino a essere rispettoso di alcune regole, di alcuni tutelare l'ambiente, benissimo, ma non pensiamo di tarare e di risolvere tutti i problemi. No, e soprattutto di tarare le normative per le attività produttive in modo particolare solo su questa. Allora, prima di continuare il discorso, ma andiamo a vedere le slide per l'andamento economico e ce le spiega lei. Adesso chiedo alla regia di mandarle in onda. Eccola qui la prima, ovviamente se riusciamo a spiegarla in modo comprensibile, perché da casa uno vede quei tracciati, però certo. Bisogna spiegarli bene. Sì, faccio una premessa velocissima, direttore. Questo tracciato riguarda un po' le previsioni future, in modo particolare le previsioni future di andamento della crescita dell'economia mondiale. Faccio la premessa dicendo, la nostra economia italiana e anche europea, poi lo vedremo l'europea qua, che tipo di crescita avrà nel 23/24-25, cioè nel breve periodo? Sarà la crescita come nel 21-22? No. Sarà inferiore, decisamente inferiore. L'Italia è previsto, già con previsioni buone, è previsto che aumenti nel 2023 il PIL, la ricchezza, l'anno scorso 4% quasi, 3,9%, il 23 andrà intorno allo 0,6-0,7%. La Germania, che già il 22 è stata meno della metà di noi, rischia di andare in recessione o andare al più 0,1-0,2, cioè torna all'Italia quando si litigava sullo 0,1. Ma il 0,6-0,7 è comunque competitivo sotto l'aspetto? Allora, certamente in Europa è competitivo, è uno dei migliori dell'Europa, certamente. Però ecco il grafico, quindi ho fatto questa premessa perché spiega il grafico. Il grafico che vedete qua, noi abbiamo qui una linea, 3 linee tratteggiate di come andrà, grafici di come andrà la crescita mondiale. Abbiamo preso queste 3 aree solo, sarebbe stato troppo complesso, anche difficile da capire, da vedere con tutte le altre aree. Noi abbiamo preso l'Asia come i paesi emergenti, l'economia emergente, la crescita più impetuosa, e abbiamo preso l'area euro, la nostra area europea. Bene, il mondo crescerà rispetto al pre-Covid, rispetto al 19, nel 23, crescerà del 10%, il mondo ha una crescita complessiva. Che è la linea? Che è la linea punteggiata. Quella in mezzo, quella in mezzo. Però vedete che la linea Asia, Asia, che è quella più alta, che è quella verde, vedete di quanto cresce rispetto alla media del mondo?
E vedete l'Europa, che è il segno rosso, quello sotto, di quanto cresce. Cresce ancora, fatto positivo, ma cresce pochissimo rispetto all'Asia. Guardate che non è diverso il Sud America rispetto a questo. Chi è fuori da questo schema un po' è l'Africa, ma sappiamo che è fuori economicamente da tanti schemi, non solo da questo. Certo. Quindi la crescita sarà importante nel mondo, non importantissima come è stata pre-Covid, importante, più 10%, attenti, l'Asia cresce quasi il doppio e noi cresciamo quasi la metà del mondo. Andiamo col grafico successivo. Ecco, questo è un altro grafico importante e scendiamo quindi in quello che avevamo annunciato per il 2023, l'abbiamo visto. L'Italia cresce più di Cina, più di Stati Uniti, più di Cina, più di Giappone, più di Germania, più di Francia, 2022. 2023 come andrà? Domanda giusta e importante. Allora, noi abbiamo, le previsioni sono che nel 2023 l'Italia crescerà dello 0,6, è una previsione seria, serissima, sono fonti autorevolissime, Fondo Mondiale Internazionale, FMI, eccetera, quindi una previsione seria. Qualcuno ottimisticamente dice, leggasi ministro Giorgetti, guardate che è scritto 0,6, diciamo 0,6, ma se alcune cose mondiali vanno a posto, cito in modo particolare la crisi russo-ucraina, guardate che questo 0,6 rischia di essere 1,8, 2,2, cioè aumenta molto di più perché ha la capacità l'Italia. Dipende dalla situazione ovviamente del momento. Mentre la Germania cresce dello 0,1, la previsione, la Francia dello 0,7, cioè come noi sostanzialmente, la Spagna più di noi. Continuo che i paesi mediterranei... Ma la Germania, che è il paese trainante che comandava tra virgolette l'Europa, nell'avere questo calo, un domani influenzerà l'economia dell'Europa secondo lei? Non c'è alcun dubbio, ma non la influenzerà come mercato, cioè capacità di acquistare o capacità di vendere, la influenzerà nei tavoli che contano in Europa, perché la BCE, Francoforte, sede, governa larga parte della nostra capacità di ripresa, perché quando la BCE decide di tenere il tasso di interesse al 0% o di aumentarlo al 2,5% in 60 giorni come è successo, evidentemente il nostro debito pubblico passa da 70 miliardi di costo all'anno a 92 miliardi, previsione 2023. Vuol dire 23 miliardi di interessi sui debiti da pagare di più. Cosa significa questo? Vuol dire togliere, passami questo termine molto veloce, togliere energie da scelte di crescita per la crescita e impegnarle nel pagamento del debito. Cito questo, ma posso andare anche altro. La BCE ha sempre comprato debito pubblico italiano, ha deciso di diminuire il suo acquisto di debito pubblico italiano. Beh, uno può dire, lo acquisterà qualche altro, ma sappiamo tutti che se la BCE fa un passo indietro, sul mercato l'Italia offre più titoli di debito che evidentemente perché siano comprati dovrà pagarli di più. Assolutamente. Andiamo con la col terzo grafico, eccolo qui. Questo è un po' più complesso, devi spiegarlo bene Mason. Sì, allora, cosa vuol dire questo? Questo del nord-est mi sembra di... Certo, no? Sì. Allora, noi finora abbiamo parlato soprattutto di Italia, con qualche lieve accenno al Veneto. Nel Veneto cito solo questo, più 3,9% 2022 la crescita del PIL italiano, più 4,2% quello veneto, cioè continua sempre la corsa maggiore del Veneto. E questo ne è la prova provata, cioè che noi abbiamo rispetto all'Italia, rispetto alla Germania, rispetto alla Francia, il Veneto e l'Emilia Romagna, diciamo il nord-est, perché quando diciamo Veneto e Emilia Romagna diciamo l'80% del nord-est. Il nord-est corre molto di più e lo vedete sono le due linee più in alto. In termini che concreti, colore sono? Perché sono quelle blu e quella che è a 114 e a 112, finale nel 2021. Cosa significa questo? Lo dico subito immediatamente. Significa che una parte dell'Italia, sarebbe da fare il discorso dell'autonomia che lasciamo perdere, una parte dell'Italia sta correndo, se lasciata da sola, lo sta dimostrando, sta correndo più della Baviera e più del Baden-Württemberg, che sono i due land più in crescita, più esplosivi della Germania. Noi cresciamo di più. È vero che abbiamo avuto un lungo periodo in cui abbiamo creato meno ricchezza. Però in Italia crescono solo queste regioni, le altre non così.
Mi sembra di capire, giusto? Siamo all'over, cioè Lombardia, Veneto, Emilia Romagna, l'over. Top 10, insomma, le chiamano esatto, così. Queste sono le 3 che tirano. Le altre sono molto più in difficoltà, anche se il 2022, direttore, è una cosa su cui io richiamo l'attenzione perché non è molto sotto i focus da parte di altri. Il 2022 ha avuto dati di aumento dell'export nelle regioni del sud, per le regioni del sud decisamente importanti, a 2 cifre, parlo di Campania, parlo di Puglia, eccetera. 2022, anche più del Veneto. Allora la mia domanda è, vogliamo capire tanto perché questa, chiamiamola esplosione per capirci fra noi, questa esplosione 22 di export del nostro sud, primo. Secondo, è un dato congiunturale di qualche fenomeno particolare o è un dato strutturale? Perché a Dio piacendo, se fosse strutturale, dobbiamo concentrare molta attenzione, molte risorse, molto impegno perché venga mantenuto questo trend. È un dato positivo, fra i tanti negativi della battaglia, della polemica sull'autonomia, diciamo che i dati positivi. Questo è il lato più positivo. Ci fermiamo un attimino, poi continuiamo ovviamente con le slide e anche tante altre ovviamente notizie sotto l'aspetto economico. Rimanete con noi, tra poco.